Lui, mamma, che è frenito, no? Con chi è solo qua fuori? La Disney, non faccio più mangiare la zia, non c'è passato, non c'è più, non c'è più. La Disney, non c'è più, non c'è più. La Disney, non c'è più, non c'è più. La Disney, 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 è più. La Disney, è più.